Guaraldi! Guaraldi! Anche la più forte! Guaraldi! Guaraldi! Forze! Fino alla fine! Guaraldi! Guaraldi! La senti questa voce? La senti questa voce? Ma la che la senti lo dico io! La senti questa voce? La senti questa voce? Vaffanculo! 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 Pesso di merda! Vaffanculo! Vaffanculo! Sì, vogliamo la cagare, dai! Pesso di merda! Guaraldi! Pesso di merda! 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 Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti per essere venuti con oggi! Avete fatto vedere che è Bologna! Che cos'è Bologna? E Bologna siamo noi! E Bologna siamo noi! E Bologna siamo noi! Siamo noi!